messaggio di mira dell'alto consiglio pleiadiano di valerie donner 5 dicembre 2024 saluti sono mira dell'alto consiglio pleiadiano sono lieta di parlare con voi oggi per condividere sentite parole di elogio al nostro equipaggio di terra siamo stupiti da ciò che siete stati in grado di realizzare i vostri pensieri e le vostre azioni sono l'accumulo della traiettoria della nuova terra vorremmo potervi mostrare esattamente quanto siete importanti il vostro lavoro è stato impeccabile siamo esperti del processo di ascensione ed è per questo che ho fatto parte del consiglio della terra per tutti questi anni lavorando a tempo pieno i risultati del vostro lavoro stanno iniziando a venire fuori tutto è pronto per il vostro bene più alto ed è pronto per essere rilasciato questo è il programma di ascensione è così che imparate a vivere nell'età dell'oro nella quinta dimensione vi allontanate dal passato e invece restate nella verità e nella luce del vostro se futuro e di chi siete ora riuscite a sentire il potere dentro di voi quando vi ricordo di questa alba della nuova era riuscite a usare il vostro microscopio interiore per vedere e sentire la luce esplosiva nel vostro cuore questa esplosione di luce ha un enorme effetto a catena sulla trasformazione della terra è l'alba dell'era dell'acquario come vi ricorda questo canale valeri nel 1969 the fifth dimension la quinta dimensione ha cantato questa canzone questo tempo è stato predetto molto tempo fa è stato menzionato nel corso della storia è stato persino cantato 55 anni fa nel musical hair tutto questo è stato in preparazione per il 20 novembre 2024 quando la terra plutone e giove sono entrati nell'era dell'acquario per i prossimi 20 anni potete aspettarvi molti cambiamenti positivi e graduali che si costruiranno l'uno sull'altro per permettervi di vivere nell'età dell'oro aspettatevi solo il meglio e ricevete solo il meglio la luce è su di voi e sulla terra la gratitudine per voi e per la vostra terra è incredibile vi amiamo per l'eternità sono mira dell'alto consiglio pleiadiano traduzione e voce marina